Ave o Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetta è il frutto del tuo seno Gesù. Ave o Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria madre di Dio, grazie, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Santa Maria madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Glorie al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Ave o Maria piena di grazia, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù. Gesù perdona le nostre colpe, il riservo di Parcia. Salve Regina, Madre di Dio, prega per noi peccatori, la tua misericordia. La regina della pace. Il nome del padre, del figlio, dello spirito salvo. La regina della pace. Io ho e con sé, Sarti nel mondo il suo angelo, Sieme di pace e di bontà. Chiesa di Dio, Dove è questo, Alleluia, Alleluia. Chiesa di Dio, Dopo la testa, E' la vita di Dio, Signore, E' la vita di Dio. Nel nome del Padre, E' il Figlio, E' dello Spirito Santo. La grazia del Signore nostro, Gesù Cristo, L'amore di Dio, Padre, E' la comunione dello Spirito Santo, Siano con tutti voi. Mi voglio di Dio, Tu gradisci il sacrificio del giusto, Sopra il tuo altare, Signore. Fietà di me, Fietà di me o Dio, Secondo la tua misericordia, Nel tuo grande amore, Cancella il mio peccato. Ma vita di Dio, Ma vita con te e mia colonna, Contro di te, Contro di te, solo peccato. Quello che è male ai tuoi occhi io l'ho fatto, perciò sei giusto quando parli retto nel tuo giudizio. Ecco nella cura sono stato generato, nel peccato mi ha concepito mia madre, ma tu vuoi la sincerità del cuore e nell'intimo insegni la sapienza. Purificami con il soppo e sarò mondato, lavami e sarò più bianco della neve, fammi sentire gioia e letizia, esulteranno le ossa che hai spezzato. Dissogni lo sguardo dei miei rari, cancella tutte le mie borbe, crea il vero che io il cuore curo, il proprio tecno spirito sano. Non respingermi dalla tua presenza e non privarmi del tuo santo spirito, rendimi la gioia di essere salvato, sostieni in me un animo generoso. discorso. Signore apri le mie labbra e la mia bocca proclami la tua lode, poiché non gradisci il sacrificio e se offro olocausti non li accetti. non ci spieghi, uno spirito compito e sacrificio è Dio, un cuore affranto e piano. Di Dio non ci senti. Nel tuo amore fa grazia, Sion, rialza le mura di Gerusalemme. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Tu sei la gloria Signore, tu la giustizia del tuo popolo, veramente tu sei un Dio misterioso, Dio di Israele Salvatore. Tu sei la gloria, tu la giustizia del tuo popolo, veramente tu sei un Dio misterioso, Dio di Israele Salvatore. L'ha creata non come orrida regione, ma l'ha plasmata perché fosse abitata. Io non ho detto alla discendenza di Giacobbe, cercatemi in un orrida regione, io sono il Signore che parlo con giustizia, che annunzio cose rette. Non hanno intelligenza quelli che portano un idolo da loro scolpito e pregano un Dio che non può salvare. Magnifestati, Madre del cuore, consigliatevi pure insieme, chi ha fatto sentire ciò da molto tempo e chi ha avvenuto fin dall'ora. Non sono forse io il Signore, fuori di me non c'è altro Dio, fuori di me non c'è Dio giusto e salvatore. Preghiamo. Preghiamo. Per le famiglie della nostra parrocchia, specialmente quelle più in difficoltà, perché spalanchino le porte a Cristo, che non toglie nulla, ma dona tutto. Preghiamo. Preghiamo. Assoluta, Signore, la nostra preghiera. Per i giovani della nostra parrocchia, perché non abbiano paura di raggiungere mete alti e sappiano spendere la propria vita con generosità al servizio del prossimo. Preghiamo. Assoluta, Signore, la nostra preghiera. Per gli ammalati e gli anziani della nostra parrocchia, perché con l'intercessione del nostro patrono San Getulio, possano tenere conforto e consolazione e sappiano affrontare, come ha fatto lui, le difficoltà. Preghiamo. Preghiamo. Assoluta, Signore, la nostra preghiera. Ascolta, Signore, la nostra preghiera. E le preghiere che servono dal cuore dei profeti, che rispondi secondo il disegno della tua volontà. Te lo chiediamo per Cristo nostro, Signore. Sip. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.